Vi leggerò ora la poesia Due cuori Insieme, abbracciati, andremo lontano E sempre uniti il mondo combatteremo Il sole nella tempesta, in vita ed in morte Saremo sempre in testa, combatteremo la cattiva sorte Uniti per amore, con fede immensa Ci confideremo sempre in ogni cosa, in ogni usanza Due cuori un'anima, sempre insieme staranno Dare la vita e credere, che davvero si uniranno Questa è la poesia che dedico a due cuori che si amano A due cuori che si abbracciano e vivono insieme Questo amore profondo E uniti combattono contro ogni tempesta Contro ogni cosa che gli va contro E che andranno anche contro la cattiva sorte Per stare insieme, per amarsi sempre Saranno uniti nella fede immensa che hanno E contro ogni cosa Conserveranno sempre vivo in loro Un ricordo profondo del loro amore Grazie per l'attenzione Grazie per l'attenzione